Signore e signori, amici e amiche, oggi ne abbiamo 19 marzo 2021. Auguro a tutti i papà ed anche a tutti i Giuseppi. Ora voglio cantare un brano di Antonello Ventitti, ma il titolo non lo posso dire perché preverisco che il volo ci arriva. Quella canzone la canto proprio perché oggi è San Giuseppe. Musica adesso. Un momentino solo di pazienza. Peppino, Peppino, figlio dell'amore, In quale edicolo è stata battere il tuo cuore In quale sculla di pietra dura Imparerai la vita è un'avventura Peppino, Peppino, tu la dovrai amare Amare dura e senza frutta al sole C'è più coraggio nella fantasia La vita tua diventa mia E adesso non andrei Adesso è il mio domani Con i tuoi occhi Ed i miei occhiali E non sei solo Solo nell'amore Peppino, dai Peppino, dai Tuoi occhi al cuore Un padre, un figlio Con un solo abbraccio Sguarci nel tempo Fanno oltre lo spazio Cani, grandaggi Nella notte oscura La vita no Non frappoglia Questa è una notte oscura buon pranzo e buon pomeriggio di questo penultimo venerdì del mese di marzo, non credi questo 19 marzo 2021. A presto!